Musica ... ... ... ... ... Grazie a tutti. Giocato in sporco! Non ci fermo! Non ci fermo! C'è! C'è! Coglione! Ma va, se ritirano addosso! Ma dove cazzo li tiri? Non vanno al fungo. Ma guarda qua! È uno spreco di soldi pubblici, coglioni! Vivo la storia! Vivo la storia! Vivo la storia! Vivo la storia! No, no, tirò la vittoria! Oh, lele, oh, la, la, sempre chiodiere perché siamo notà, ci sentirai cantare fin dentro al cantiere, libro maledetto non è solo un mestiere, allora oh, lele, oh, la, la, sempre chiodiere perché siamo notà. Allora, oh, lele, oh, la, la. Sì, però stanno sentando abbastanza Sì, però stanno sentando abbastanza Sì, però stanno sentando abbastanza